Dio Onipotente e a voi fratelli che ho molto peccato, pensieri, parole, opere e omissioni per mia colpa, mia colpa, mia grandissima colpa e subito la Beata e sempre Vergine Maria, gli Angeli Santi e voi fratelli e sorelle e di pregare per me, Signore Dio nostro Dio Onipotente abbia misuricordia di noi, perdone i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna Amen Ti accolgano gli Angeli e ti portino al trono di Dio Ti accolgano i martiri, tu possa aver parte nella gloria che Cristo ci ha dato Ti accolgano i poveri, con Lazzaro povero in terra Tu possa godere tutti i beni eterni del cielo Ti accolga la Vergine Maria, Madre di Cristo qui in terra Tu possa abitare con la dolce tua madre nel cielo Uniti come figli di Dio desiderosi Che Carlo sia nel Regno dei Cieli Ti preghiamo Gesù, Padre nostro Che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà Come in cielo e il tuo regno di Dio desiderosi Il nostro pane futiliano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi anche noi rimettiamo i nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male Amen Nel misterioso disegno della sua bontà Dio ha chiamato a sé il nostro fratello Carlo Affidiamo il suo corpo a questo luogo E la sua anima alla resurrezione Trasformerà il suo corpo mortale A immagine del suo corpo glorioso E ci raccomandiamo Perché accompagni la sua anima nella pace eterna E lo resusciti nell'ultimo giorno O Dio, in cui i giorni non conoscono tramonto La cui misericordia è senza limiti Ricordaci sempre quanto breve e incerta È la nostra esistenza terrena Il tuo spirito ci guidi nella santità Nella giustizia in tutti i giorni della vita Perché dopo averti servito in questo mondo In comunione con la Chiesa Sorretti dalla fede Possiamo giungere insieme Con i nostri cari fratelli Nella gioia del tuo regno Per Cristo nostro Signore Amen L'Eterno riposo Dona allo Signore E spenda a Lui la luce perpetua E riposi in pace Amen L'Eterno riposo Dona allo Signore E spenda a Lui la luce perpetua E riposi in pace L'Eterno riposo Dona allo Signore E spenda a Lui la luce perpetua E riposi in pace